Buon centesimo di compleanno, non è un'impresa comune compiere cento anni. Hai superato tutte le difficoltà della vita, hai raggiunto un secolo di ricordi, di esperienze che sono la migliore storia che puoi raccontare ai futuri ragazzi. Hai vissuto un'intensa vita fatta di dolore, di felicità e amore, ed oggi sei qui a testimoniare la vita. Tantissimi auguri a te e tanta felicità a tutti i tuoi cari che ti sono accanto. Auguri!